E... e tu? Cosa? Cioè, dico... tu, tu. Sei mai... sei mai stata con un altro? Sì. Perché non parli? Eh, niente. Sei geloso. Sei geloso? No, no. Sei geloso. Su tutto quello che abbiamo detto di la gelosia. Gelosia. Ma non mi metto in bagno. Ecco, boh. Ha fatto l'amore con un altro. Si. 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 Si.